ogni volta che ti piaceva qualcosa ti dicevano non puoi non puoi non puoi oggi puoi con granarolo oggi puoi tutto il gusto della mozzarella la cremosità dello stracchino e della ricotta con il 30 per cento di sale in meno e la metà dei grassi con granarolo oggi puoi grazie